Mentre il barile si aggira attorno a quota $40, i prezzi di benzina e diesel sono diminuiti di pochi centesimi. Secondo le associazioni dei consumatori, una vera e propria presa in giro che nel 2014 ha gravato sui portafogli 257 euro in più rispetto al 2010 per le auto a benzina e 388 euro in più per i diesel. E dietro a questo salasso si nasconde ancora una volta il fisco. Tre i motivi principali del calo: l'eccesso dell'offerta, la diminuzione della domanda e il dollaro forte. In barba al crollo del prezzo del petrolio negli ultimi 4 anni, il prezzo del carburante è aumentato di 27 centesimi, ma solo in Italia, perché, come rileva l'Assopetroli, il 64,5% sul prezzo della verde e il 65% su quello del diesel è dato dalla pressione fiscale. Tanto che, come spiega l'Unione Petrolifera, dal 2010 a oggi l'84% degli aumenti registrati sono stati di natura fiscale. Molti analisti ritengono che il prezzo del carburante influisca su trasporti, turismo e industria, e una revisione dei prezzi contribuirebbe alla crescita economica. Accisa dopo accisa, il carburante in Italia ha i costi più alti in Europa. Così risulta impossibile competere con la Germania, dove la benzina costa 1,32 euro al litro e il diesel 1,17 euro. O la Francia, dove la benzina costa 1,22 euro al litro e il diesel 1,07. Per non parlare di Stati Uniti, qui la benzina costa solo 48 centesimi di euro al litro, o la Russia, con la benzina a 50 centesimi al litro.